Attenzione! Battaglione! Abbiamo portato la confusione! Attenzione, attenzione! Tutto è pronto per la gran festa del Carnevale! E state attenti che ogni scherzo vale! Un gran fermento per tutto il paese che durerà per più di un mese! Si mangia, si vede, si gioca e si avbolla, si ride, si scherza e si indossa anche la maschera! Quella gialla! Accorrete, accorrete madame, cavalieri e giullari e minestrelli che sono arrivati nei tempi belli! Attenzione! Battaglione! Abbiamo portato la confusione! Il cavallione! Il minestrone! La confusione! La confusione! La confusione! La confusione! забav tonnes! Inoltre! Bravi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. A carnevale ogni scherzo vale. Grazie a tutti. Oh i boh, oh i boh, oh i boh, ma l'ho già detto oh i boh, ah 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 ah, con i coriandoli, le stelle filanti, le trombette e persino gli spernacchi. Oh i boh, oh i boh, oh i boh, oh i boh, oh i boh. Esperiamo, Bon! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Unos baffos, dos baffos. Pica pica rumba, rumba rumba rumba. Arriba rumba rumba, arriba pica pica. Arriba pica rumba, arriba pica rumba. Arrumba rumba rumba, arrumba... Non facciamo confusione, altrimenti potrebbero sentirci gli sbirri. Sbirri! Arriba pica rumba rumba rumba. Ah, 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 ah. Ah, eh, che stena di un tuo pazzo loco! Ma scusa, hai detto rosichera e io esimbo. Ma io ho detto anche popolo. Eh, e allora è un popolo rosichione. Ah, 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 ah. E pica pica rumba, a rumba rumba venga, a pica pica pica, a rumba rumba rumba, a rumba pica pica, a rumba rumba venga, a pica pica rumba rumba venga, a rumba rumba rumba. E pica rumba rumba, e come il popolo gli farà un fascione tutto bianco. Sbiancheranno. E quando li she dreams, che abbiamo arombato tutte le loro sa- MIDSO- MASCHERATTI. Emesso è bene. Pensa come ci rimarrà male quando scoprirà che sono spariti tutti i loro costumi e soprattutto i loro coriandoli. Siamo proprio noi criminali manigolli. Pensa come ci rimarrà. Edizione straordinaria, edizione straordinaria, la festa del carnevale finisce qua. Edizione straordinaria, qualche contempone ha rubato i coriandoli e le stelle filanti impedendo il festeggiamento del gran veglione. Marte di Grasso non si potrà più celebrare. Edizione straordinaria, edizione straordinaria, edizione straordinaria. E già all'arme festa sono state allertate tutte le forze dell'ordine, la polizia, i grambinieri, la fonderia a cavallo, edizione straordinaria, edizione straordinaria. A tutti si richiede grande attenzione e occhi aperti. Edizione straordinaria, edizione straordinaria. Edizione straordinaria, edizione straordinaria. Edizione straordinaria, edizione straordinaria. Edizione straordinaria, edizione straordinaria. All me clothes and all me fass The magic spell you kiss This is La Vie en Rose When you kiss me heaven sighs And though I close my eyes I see La Vie en Rose When you press me to your heart And in a world apart A world where roses bloom And when you speak angels Sing from above Every day what seems To turn into love song Give your heart and soul to me And life will always bleed La Vie en Rose Edizione straordinaria Edizione straordinaria Edizione straordinaria Ci sono mille notizie per l'aria Edizione straordinaria Edizione straordinaria In seguito al furto di coriandoli e maschere Una povera principessa ha perso il sorriso e il divertimento Per il paese c'è soltanto tristezza e sgomento Pensate Si vedono solamente dei grandi faccioni bianchi Per il dolore E dei nasini rossi per il raffreddore Cosa di te? Avete visto qualcosa? Dei ladri Maschere nere Ma grazie Queste sono informazioni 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 Edizione straordinaria Edizione straordinaria Oh bambino mio Mi sento proprio di morire Senza carnevale La mia vita più non vale Questo paese tinto solo di bianca e di nero Mi fa sta male davvero eh E mi proprio la pianto tanto E si ritrova solo un grandissimo nasone bianco Senza maschere, coriandoli e colore Oh bambino io te lo dico eh Mi distratta il cuore Ai bom Ai bom Ai bom E' bom E' bom E' bom E' bom Mare ma giraffa Ma qui non c'è niente di bom E chi è che fa piangere la mia figliola Che io gli taglio la gola Oh bambino E non este troppo impetuoso eh Per tutte e proppe castagnole Evitiamo di tagliar gole eh Piuttosto bambino guarda eh Che se questo sorriso Tarda a ritornare Io dal balcone Mi vado a gettare Oh mare ma coccodrille che tu dici figliola E che ci fai la sua volta E guarda eh Per farti ritrovare la risata E sai che fa E te faccio arrivare tutti gli artisti di strada Eh eh Davvero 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 Non detto eh Eh speriamo bom Daim daim Musica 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 di che via o bambino ma allora è vero è sei proprio grullo ma come quale via la via del ritorno bambino io te lo ripeto è qui se non ritorna il colore bambino mio a me mi si strazza forte il cuore hai capito e poi muoro maremma formigliera ma qua mi ci serve proprio un'infermiera bambino bambino mio ma io sto male e tu pensi all'infermiera ma dico io con tutti questi qua che stiamo passando qui ci vuole qualcuno che ricorra ai ripari e ci faccia ritrovare il colore e cacci via questi grandi guai un bambino bambino mio aah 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti